Stretti nella gabbia, ricordo la colpa. Mio figlio, stretti nella gabbia. Qual è la mia colpa? Qual è la mia colpa? Il piccolo scivola dalle mie braccia, cade nel vuoto tra le mie braccia, annega e vola nostro figlio, traccia che segna, che scava la forma. Ecco la colpa, mio amato sposo, il piccolo che scivola dalle mie braccia. Vago per i corridoi della mente. Vago per i corridoi della mente. Vago per i corridoi della mente. Dove ti vedo? Madre, dove ti reclamo? Ti invoco, ti appello. Rivolgimi lo sguardo. Cancella il ricordo. Cancella il segno. La traccia che scava, che segna la forma. Triste, tragica, dolente morte di mio fratello. È accaduto. Davvero è accaduto. Ti chiedo, ma tu non rispondi. Silente, madre dolente. È accaduto. Davvero è accaduto. Ti chiedo, ma tu non rispondi. Silente, madre dolente. Triste, tragica, assurda morte di mio fratello. Mi insegue nell'ombra. Mi insegue la traccia che scava la forma, che affonda. È accaduto. Davvero è accaduto? Rispondi. Chi porta i passi dove conduce? Chi porta i passi dove conduce? Segui i passi. Segui la luce. Chi porta i passi dove conduce? Segui i passi. Segui la luce. Chi porta i passi dove conduce? Segui i passi. Segui la luce. Chi porta i passi dove conduce? Segui i passi. Segui la luce. bianco. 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 Bianco circonda, bianco colore, bianco dolore, bianco tremore, candore, bianca gironda dei folli, bianco il camice dei medici dei folli, bianco lo sguardo, bianco dei passi, bianco del cerchio, che ruota e bianca la ruota si scaglia sul senso che induce, conduce e consegna e segna la forma e va oltre, di là, di qua, altrove, chi gioca, chi ride, chi sogna, chi corre, chi prega, chi ringhia, chi inciampa, bianca la pagina che attende la traccia, traccia che segna, chi invade la forma, corre il bianco su pagine bianche, fermo lo sguardo, ferme le parole di pietra, chi gioca, chi ride, chi sogna, chi corre, chi prega, chi ringhia, chi inciampa, verità che emerge, sommerge la vita, bianco, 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 bianco circonda, bianco colore, bianco dolore, bianco candore, bianca gironda dei folli, bianco il camice dei medici dei folli, bianco lo sguardo, bianco dei passi, bianco del cerchio che ruota e bianca la ruota si scaglia sul senso che induce, conduce e consegna e segna la forma e va di là, di qua, altrove, chi gioca, chi ride, chi sogna, chi corre, chi prega, chi ringhia, chi inciampa, bianco. Chi porta i passi dove conduce, segui i passi, viaggiare, apri gli occhi, salvare la sposa, percorsi lungo le pareti, attonito, perplesso, muto e ritorno, gironda della mente, gironda dell'ansia, gironda della mente, piaggiare, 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 ricordo di vita serena, piaggiare, ricordo di vita serena, piaggiare, ricordo di vita serena, piaggiare, ricordo di vita di vita serena, piaggiare, ricordo di vita serena. Grazie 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 Grazie